non è che fuori accada molto le dico quasi sentendomi in colpa per una vita che scorre via di qua e di là dal vetro che ci separa nello stanzone freddo mi chiede qualche moneta per il te abbiamo ancora soldi e un po di frutta scrutandone i miei occhi se anche me divora il tempo orgogliosa dei suoi capelli ancora tutti neri che dirle come dirle che tutto fuori come noi va in polvere impercettibilmente e che una perfezione mai raggiunta vira al nero il nero si fa grigio e bianco e poi sarà una trasparenza e poi una parola un'ombra contro un muro un eco no la fuori si sciogliono i ghiacciai non oso dirle la terra si sfarina in polvere qualcuno muore ed altri fingono di vivere ma io devo scappare tu resta qui al riparo a a a a